Devo farvi vedere una cosa Il mondo E' giusto Qualcuno ha visto il santo il campanaro? Attenzione, attenzione En arrivo Treno sul primo binario Il fischietto, non ti preoccupare Sarà qui dietro E più non canto Vedo la pioggia di cenere rovente E sento tuoni Spaventosi E più non canto E più non ballo Perché il mio amore Il fiume Il fiume è diventato tutto rosso E le papere tra le nuvole Si diverteranno a fare i cini Sul riuscire Ciao a tutti Grazie a tutti.